La terra ci attira a sé? Dove sei? Chiamiamo inutilmente, a tastoni cerchiamo dove trovarti nello sproloco dei poemi, dei secoli nostri, di quelli passati e di quelli a avvenire. Dove sei? Dopo di te arranchiamo con le gambe spezzate lungo questa ferita che lascia tracce poco profonde, sparito, sparito. Piangiamo il canto che non sappiamo più cantare, noi ai quali è dato soltanto cadere. Gronda sangue l'alloro dei poeti, illumina appena quel po' di buio che possa bastare. Io sono l'ombra, la coppia, il rumore di un antico respiro, lo spettro dei singhiozzi, l'imitazione del destino. Io sono il burattino di tutti i rimpianti, lo sguardo scolpito, l'incendio dei morti. Io sono il campo arato, la preda crudele dell'erba alta, della terra nera. Non vedo più il mio corpo, il fiume mi porta e mi abbandona, nuoto nel deserto del cielo, canto la mia sventura. Vado a fondo risucchiato dalle correnti, poi risalvo. non soffrirò ancora a lungo, questa notte l'angoscia spaventa, coi suoi rantoli, le sue bave, il suo tremore. Laggiù dove sono diretto sparirà ogni menzogna, solo rimarrà l'odore acre, dei tassi, delle candele. ultimo dei poeti, scolpisci delle parabile, sei pronto a tutto, incidi le parole. Impaziente, scaldi antiche ferite, il canto di bollo nelle tue vene. Chi devi chiamare? Chi vuoi incendiare? Più nessuno ti aspetta, nessuno che t'offra un rifugio sicuro. Soffochi di solitudine, comincia da passire. Allora forza, gridi. Fatemi a pezzi, lasciatemi morire. Prepara la messe della notte il poeta, contadino, affina il fiuto, prova la gola. Tu seguilo se puoi, tendigli l'orecchio. Fra poco il gelo abbraccerà la sera e non ci sarà più il verso buono per noi. Da nessuna parte fuggiremo questa sventura. Vorresti piangere, ma le lacrime frenano sulla tua scorza di bronzo. Sei triste, lo so. In te abbaia soltanto l'angoscia. Stringi più forte tutto quel buio. Non lasciartelo sfuggire. Si estinguerà in memoria e silenzio, in poche righe. Devi calmarti. Hai perso la testa. Stai fanaticando. Su, scendi in pista, scalda le vene come si deve. Si sta bene qui. Mira, non sbagliare. Guarda, fuori. Il cielo è a pezzi. Trema. Arranca. Porta la sua croce. Tu non ci pensare. Bevi tutto quanto c'è ancora da bere. Sei stato liberato. Io ti ho liberato. Adesso corri però. Via di qua. Non ti fermare. Allora grande, la tua versi. Intento pastillare. Caraca. Grazie a tutti. Grazie a tutti.